In te mi rifugio, Signore, che io non resti confuso in eterno. Liberami, difendimi per la tua giustizia, borgimi, ascolto e salvami. Sii per me, rufe di difesa, baluardo inaccessibile, poiché tu sei mio rifugio e mia fortezza. Mio Dio, salvami dalle mani dell'Empio, dalle mani dell'Enipo e dell'Oppressore. Sei tu, Signore, la mia speranza, la mia fiducia fin dalla mia giovinezza. Su di te mi appoggiai fin dal grembo materno, dal seno di mia madre tu sei il mio sostegno. A te la mia lode senza fine, sono parso a molti quasi un prodigio, eri tu il mio rifugio singolo. Della tua lode piena la mia bocca, della tua gloria tutto il giorno. Non mi respingere nel tempo della vecchiaia, non abbandonarmi quando declinano le mie forze. Contro di me parlo i miei nemici, coloro che mi spiano congiurano insieme. Io l'ho abbandonato, inseguitelo, prendetelo, perché non ha chi lo liberi. Oh Dio, non stare lontano, Dio mio vieni presto ad aiutarmi. Siano confusi e annientati quanti mi accusano, siano coperti di infamia e di vergogna. Quanti cercano la mia sventura. Io invece in un cesso di sperare, moltiplicherò le tue labie. La mia bocca annuncerà la tua giustizia, sempre proclamerà la tua salvezza. E non so misurare. Tirò le meraviglie del Signore, ricorderò che tu solo sei giusto. Tu mi hai istruito Dio fin dalla giovinezza, e ancora oggi proclamo i tuoi prodigi. E ora nella vecchiaia e nella calizie, Dio non abbandonarmi. Finché io annunzi la tua potenza, a tutte le generazioni le tue meraviglie. La tua giustizia, Dio, è alta come il cielo. Tu hai fatto cose grandi, che è come te, oh Dio. Mi hai fatto provare molte angosce e sventure. Mi darai ancora vita, mi farai risalire dagli abissi della terra. Ma crescerai la mia grandezza, e tornerai a consolarmi. Allora ti renderò grazie sull'arba, per la tua fedeltà, oh mio Dio. Ti canterò sulla cetra, oh Santo di Israele. Cantando le tue logne, esulteranno le mie labbra, e la mia vita che tu hai riscattato. Anche la mia lingua tutto il giorno proclamerà la tua giustizia, quando saranno confusi e umiliati quelli che cercano la mia rovina. gloria al Padre e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. amin. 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 Amin.